It's me Mario Allora Dormite in un nuovo video Siete pronti per il video? Sì signor Capitano Non ho sentito bene ripetete un po' Sì signor Capitano E let's go Ecco Vorrei dormire a rompere il cazzo eh Mettiti dritta Mettiti dritta Oh Allora Sto facendo incazzare eh E O è dentro eh Mettiti dritta cazzarola Ok una andata Muppiamo l'altra peste Via qua via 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 qua via Allora Ci si comporta Ci si comporta Così Eh? Andiamo Ok adesso si può visitare anche mio figlio Ma certo molto volentieri Ok quello lì si è super star Non troppo non puoi cavarli Piglialo piglialo Ultalo Stalla Bello non ultare Ultalo Adesso ult bro Vai Have a great time Oh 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 Riot Oh No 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 Vieni un secondo Vieni un secondo Allora Destra O sinistra Hai detto sinistra però come prima Ha detto sinistra fa no destra Non mi parlare più Non mi parlare più Festa di cazzo guarda la gente Mi hai fatto perdere Non mi parlare più per favore Ciao mamma Una banana Ho già mangiato una banana mamma L'altra chissà che fine ha fatto Cioè c'è qualcosa che mi sfugge a me Ma io a botta di cazzo è quella che mi sfugge Quello era un salto mortale ragazzi L'ho visto io Quello era Mamma Vieni qua Per favore È importante Vieni qua Vieni qua Vieni qua No Crione resta bro Stai tranquillo Hai tre scelte guarda Tre scelte vedi Uno due tre Hai il mouse scegli quella che vuoi tu Ogni volta Finchè va Finchè ti fanno andare avanti Vai Concentrazione Devo finci i soldi? Concentrazione Si sono soldi veri questi mamma Ma c'è rischio dei testi? Vai Si si vai vai Concentrata Guarda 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 c'era Levati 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 subito Mannaggia miseria guarda Non ulti due volte su due Ma che serve Non lo diri qua vedi Adesso vengo la ultima Vado la Boom Eccolo qua Exo si mettono Così riparo l'attacco Hai capito perchè non ulto? E impara a giocare coglione Minchè dai questo trash comunque non manca un hook E' impressionante Ma come sto tornando fluppi dai Chat? Destra? Verso di me? Vaffanculo Grabbalo dal vetro Ma è impossibile Ma non credo di poterlo Prendere ragazzi Dove dite voi? What? No way chat voi dite che Oh bella no? Quella volta che ho sventato una rapina Ma poi possiamo intercindere delle cose assurde C'era questa vecchietta che in realtà sotto alla borsetta aveva una pistola E io nessuno l'aveva vista Io l'avevo vista E mi sono avvicinato Tenisate la vecchietta e gli ho detto Nonna non sparare la guardia Ah ecco la musta lì Forse mi ha visto Scegli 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 Aspetta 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 Non lo voglio cuciare Ok ma sta facendo lì forza Aiuto Nooo Ma fa un saggito Ma è venuto dritto Vai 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 Ma che sei matto Dami ciao Ma non possono fare niente Che stanno a fare? Ma perché sei chiuso? Wow Vabbè hanno trollato mamma mia Nel mentre Leggi cos'è Simone Leggi bene T'ho visto T'ho visto T'ho visto Oh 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 Polizia ma ha visto che ha accelerato Mi scusi ma polizia Oh Ma che Ma è una città di merda questa Ma che città è? Mi scusi C'è C'è Ma che è? Mamma Mamma Vai concentrata Vai vai concentrata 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 Concentrazione mamma Concentrata Concentrata mamma E dai dove cazzo sta questo teschio? Vedilo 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 Uffa Uno si uno no Uno si uno no Proviamo qua Nooooo Nooooo Aaaaaaah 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 Uno si uno no Uno si uno no Ho fatto un calcolo manuale con sbagliato Voi dranteschi quanto vincevi Aaaaaah Chazzi stiamo giocando tutto il lavoro Concentrazione Aaaaaah Chazzi siamo andati rotti Non c'abbiamo più una lira C'è la serie tv delle Winx Ah All'acqua All'acqua e nella landa E' fermo Aggiungi i preferiti Aspettate grazie siamo subito ai preferiti Boom Lo vediamo questa serie Se tu lo vuoi Tu lo sarai Una di noi Winx La domani non è la mia Let's go Grazie Grazie Treniamo il primo bonus che ci prende eh C'è Non gambliamo qua Ci servono soldi Sperandosi almeno un super slot in su Guarda guarda come ci dà fratelli head out eh Guarda eh Mamma Stiamo affondando ragazzi Mettetele il metto Feature per favore salvaci Per favore Massimo Non entrare Prima Prima Trattate C Australian Il Quello Per favore Una È 15 minuti come il fucile quello la terra e se passa qualcuno no il vostro vi mando bacione e ci vediamo ciao ragazzi